8:04 del mattino, bentornati in diretta e benvenuta e buongiorno a Alessandra Richetti, consigliera comunale del Movimento 5 Stelle. Buongiorno. Buongiorno. Grazie di essere qui. Grazie a voi. Buona giornata, buona mattinata. Dunque, stavamo leggendo insieme e commentando un po' le notizie dei giornali e commentavamo che c'è tanta cronaca, no? Tanta cronaca in questi giorni e c'è stato anche l'intervento, sono stati gli interventi in questi giorni di due sindaci, del nostro sindaco Roberto Di Piazza che ha parlato nuovamente anche ai nostri microfoni della necessità che è stata richiesta anche al prefetto di sgomberare nuovamente la zona del Porto Vecchio, dove tuttora sono così sistemati insomma, oltre 100 persone. Oltre 100 persone, quelli che non so se si può chiamare o meno sistemazione, ma insomma sono là perché non hanno alternative. E poi l'intervento invece del sindaco di Muggia, Paolo Polidori, sulla sicurezza, sulla garantire la sicurezza, e fra l'altro questo provvedimento lo presenteranno anche oggi, anche ricorrendo a cittadini e a una sorta di vigilanza insomma, sul territorio da parte di comuni cittadini, no? Beh, i temi sono due temi diversi, no? Sì. Perché una è la questione della sicurezza dei cantieri, della gestione dei migranti che sono in Porto Vecchio, sono stati spostati dal Silos. Avevamo già detto più volte, ribadito, che siccome il fenomeno della rotta balcanica è reale e attuale, è un problema che non viene risolto con uno sgombero del Silos e non sarà risolto nemmeno con lo sgombero di Porto Vecchio. E proprio per questo motivo troviamo inaccettabile questo tipo di atteggiamento, perché riteniamo che sia fondamentale trovare delle soluzioni concrete. Le soluzioni concrete devono basarsi sulla legge attuale, perché quella abbiamo, e io quello continuo a ribadire che è gravissimo che non venga fatto, perché noi abbiamo la legge del 2015 e la normativa europea del 33 del 2013 che ci impone di vagliare chi arriva e che fa richiesta come rifugiato e trattarlo come tale, fornendo una sistemazione del cibo e la collocazione dignitosa. Quindi quella è la legge. Adesso so che a livello europeo si sta predisponendo tutta una serie di altre direttive che dovranno essere applicate nel 2026. Detto questo, cioè io ritengo che il compito del sindaco, sia dal punto di vista della sicurezza, sia dal punto di vista anche della salute pubblica, sia quello di gestire quanto prima questa situazione, non farli spostare costantemente, perché io non sto dicendo che Porto Vecchio è una collocazione salutare o idonea, anzi crea dei problemi perché sono zone di cantiere. Infatti. Assolutamente concorde con anche il questore, però cioè, noi abbiamo una legge e le istituzioni devono essere le prime ad applicarle. Dall'altra parte a Muggia c'è un contesto diverso, c'è un contesto di insicurezza che vediamo, si parlava anche di cronaca, per quello l'abbiamo tirato fuori, perché effettivamente la cronaca in questi giorni presenta tutta una serie di episodi che chiaramente mettono inquietudine alle persone. E le frasi, ma soprattutto le scelte che ha fatto il sindaco a Muggia sono state le frasi aberranti. Parlare di feccia già dà un'impostazione di un certo tipo ed è uno sfogo emotivo non consono a un sindaco che deve rilevare il problema e trovare delle soluzioni. Ora, che le soluzioni siano ricorrere al
come è stato detto, io spero che tutti abbiamo capito male, no? Perché è stato detto che si ricorrerà per risolvere il problema ai volontari della sicurezza. C'è una legge regionale che lo consente, ma consente l'utilizzo, come dire, per le segnalazioni. Questo è il ruolo dei volontari per la sicurezza. Ma quello che mi preoccupa è la percezione che ha la gente, perché io ho cominciato a sentire rispetto a questa frase, sì. Allora ci facciamo sicurezza da soli. Sicurezza da soli, che è assolutamente... Allora, quel messaggio così poco chiaro, io invito il sindaco a chiarirlo, perché se fosse reale come l'ha detto, sarebbe gravissimo, uno nei confronti delle forze dell'ordine, cioè invece di affidarci alle forze dell'ordine si sta dicendo che le forze dell'ordine da sole non sono sufficienti e abbiamo bisogno di volontari, di persone non preparate, cioè non preparate sicuramente come è la gestione della sicurezza, che è demandata veramente ai professionisti che devono fare costantemente dei corsi, che devono gestire la paura, gestire anche fino a dove possono arrivare, come dire, il contenimento, che non è un liberi tutti, spariamo a vista, quello si chiama Far West. Questa sarà sicuramente una occasione di dibattito, anche la conferenza stampa che faranno oggi a Muggia. Ma ho visto che c'è stata anche una presa di posizione di alcuni così cittadini che che hanno risposto in maniera così preoccupata, ma anche e quindi il segnale è stato è forte, ecco, insomma. Ne parleremo ancora sicuramente. C'è una telefonata. Pronto, buongiorno. Chi è in linea con noi? Buongiorno, sto parlando io? Sì, buongiorno. Ecco, volevo dire una cosa. Ringrazio tanto il nono piano di Catinara che mi hanno aiutato. Sono arrivata là proprio senza vita, perché mi hanno trovato appunto a casa, non è che ho preso colpi in testa né niente, però avevo il Covid. Ho capito. Sì, sono stati molto gentili tutti quanti e meritano più di quello che prendono, perché veramente fanno un lavoro proprio, ecco, bravissimi, ecco. Bravissimi. E anche il pronto soccorso, perché prima mi hanno portato al pronto soccorso. Capito. E poi mi hanno portato nel nono piano. Adesso sta bene, signora? Veramente. Poi ieri ho fatto il cardiogramma, bravissimi anche là, e poi ho fatto la gastroscopia, eccellenti. Proprio non si può dire niente dell'ospedale di Catinara. Spero che rimanga così e che prendano altra gente, perché sono veramente, veramente bravi. Com'è, con tutto che ero chiusa in una camera assieme a un'altra signora di 92 anni, lei povera rimaneva a letto, dovevano cambiarla. Io il secondo giorno mi sono cambiata da solo, non volevo far pesare, ecco, quello che era là. E li ringrazio tanti, tutti. Grazie. E già che ho arrivato a prendere la linea, che non la prendo mai, volevo dire un'altra cosa. Dica pure. Dalla via Ronchetto che ci si mette in via Baiamonti, si dovrebbe mettere uno specchio di fronte che è un palo, perché hanno messo 2 specchi sotto dove una volta era l'edicola che adesso è chiusa, e quei 2 specchi non servono a niente, perché purtroppo chi viene su di là non pensa che la gente deve uscire in via Baiamonti, sfrezzano come matti. Io sto molto attenta, ma purtroppo non sono tutti così. Era già successo un incidente e uno specchio di fronte si vedrebbe benissimo chi viene da giù dalla Baiamonti e quelli che vanno in su. Capito. Hanno messo il semaforo adesso e va bene anche così. Eccolo. E poi volevo dire ancora una cosa e poi vi lascio. Su a Basovizza una volta c'erano le sedie, c'erano i tavolini, e adesso se vuoi andare a prendere aria devi portarteli da casa. E non è giusto, perché è a Belaghetto
è un luogo bellissimo dove ci vanno bambini, dove era la sagra, ed è veramente bello. Non credo che quattro sedili costino molto, ecco. Ho capito. Vi ringrazio e scusatemi tanto per il disturbo. Si immagini, signora, anzi ci ha fatto piacere sentirla, grazie e buona giornata. Assolutamente, perché c'è bisogno anche di storie positive e di positività che ci cambia, cioè la condivisione del bello rende la vita a tutti più bella, quindi ringraziamo la signora. Per quanto concerne gli spazi, condivido assolutamente, anzi ritengo che sia fondamentale fare come succede in altri stati. Mi viene in mente anche la Germania, che proprio in previsione del fatto che durante le estati il caldo si fa sentire di più con il cambiamento climatico, hanno adottato tutta una serie di strategie per aiutare gli anziani. Strategie che prevedono, per esempio, la distribuzione di sedie a sdraio all'interno dei parchi, in modo che la gente possa usufruire del verde pubblico, e lo trovo bellissimo. Io quando ho letto questa notizia ho detto: ma guarda che intelligente, cioè poter consentire soprattutto a beneficio delle persone anziane, ma non solo, anche delle famiglie, che magari portarsi tavolini è una complicazione. È vero. Hanno dato a disposizione queste sedie sdraio all'interno dei parchi. Si potrebbe fare anche perché da noi, no? insomma. Cioè, penso che siano azioni così di poco... la prima cosa che ho pensato è stata: oddio, però la gente si porterà così, ruberà le cose. Però è un pensiero. Mi ha risposto chi del paese era in quella zona e mi ha detto: ma no, perché? Cioè, quando hai un qualcosa che valorizza tutto il luogo e le persone si sentono custodi, quelle sì, custodi del territorio, partecipi del territorio, quello sì che è un qualcosa di positivo. Altri stati hanno per esempio anche utilizzato zone condizionate che non vengono utilizzate durante l'estate, perché magari sono chiuse, proprio per invitare l'anziano a stare in luoghi protetti. Sono idee così, secondo me, solo di organizzazione, che vanno valutate. Di attenzione agli anziani parleremo anche fra poco con questo nuovo sportello che è stato aperto in via Mazzini, ma sentiamo subito la telefonata. Certo. Pronto? Buongiorno. Sì, pronto? Buongiorno. Buongiorno. Io volevo intervenire con la vostra ospite per quanto riguarda la sicurezza. Sì. Cioè, finché non cambieremo queste leggi che abbiamo e daremo più possibilità alla polizia di agire e eliminare questi magistrati che accolgono, comprendono sempre e comunque, non risolveremo nulla. Io anni fa sono stato in un paese dell'Africa e ho assistito a una rissa. Sono arrivati 2 poliziotti con la frusta. Hanno incominciato a menare frustate, in 10 secondi era finita la rissa. Sì, però... Queste qua, che sono le risorse boldriniane famose, poi vengono in Italia, si accorgono che qua possono fare quello che vogliono e che se un poliziotto gli fa buco alla bocca, c'è qualche magistrato pronto subito a denunciarlo per tortura. Quindi o cambiamo le leggi o è inutile che ci parliamo sopra dicendo che bisogna comprendere, capire, diventare aiuto, la gente vuole farsi giustizia da sola, per forza. Allora, la grazie, conseguenza delle leggi che abbiamo. La sua posizione in merito, che fra l'altro è anche piuttosto diffusa, no? Si parla spesso di una richiesta di pene più severe, al di là dell'esempio che insomma ha fatto di questo paese africano non meglio precisato, e le frustate, no? Al di là di questo, che
probabilmente vuole essere un po' una provocazione per eccesso, però c'è spesso la richiesta da parte anche dei nostri telespettatori di pene più severe, di meno buonismo, fra virgolette, da parte della magistratura. Esiste insomma questo tema, questo dibattito? Allora, il tema è molto complicato e cercherò di essere schematica per affrontare un tema così veramente che coinvolge varie questioni. Allora, la proposta, se ben che ho compreso, del telespettatore è torniamo ad applicare delle pene corporali che siano con la frusta, io ritengo che la nostra Italia ha fatto un percorso proprio di sviluppo, di civilizzazione, che non vuol dire però che dobbiamo accettare le violenze, dobbiamo accettare l'insicurezza, assolutamente questo lo voglio sfatare. Però vorrei che chiarissimo anche alcuni passaggi che mi sono sembrati curiosi. Allora, magistratura. Spesso si oppone e si dà la colpa alla magistratura rispetto alla sicurezza. Ora, noi abbiamo 3 poteri. Chi fa le leggi, chi le fa rispettare e chi giudica perché non ha in qualche maniera le leggi non sono state rispettate. Allora, come dire, sono 3 equilibri che fanno dell'Italia il paese civile che tutti penso anche il Signore desidera. Allora scusi solo un attimo, la interrompo perché c'è il microfono che sta scivolando. Eccolo qua. Di non sentire. Eccolo qua, perfetto. Non so se si è sentito. Sì. I tre, va bene. Allora, i magistrati non fanno altro che fare rispettare le leggi che ci sono. Quindi, se il Signore ritiene che ci siano dei problemi, ma ho sentito anche la politica ogni tanto che dice questi magistrati lo dicono, che sono certo, così. Ecco, ma è la politica che fa le leggi da cui il magistrato poi farà le sue considerazioni. Attaccare un potere rispetto a un altro io lo ritengo molto comodo, molto così, perché ci si sgrava delle responsabilità. Ora, sappiamo bene che sia nel governo italiano, sia a livello regionale, sia a livello locale, abbiamo un centrodestra compatto che sta governando. Quindi, se ritiene che le leggi non siano appropriate, faccia quello che è il suo dovere, cioè legiferare o amministrare, perché attenzione che qui abbiamo di dover amministrare. A mio avviso c'è un problema invece, che negli anni proprio il potere che il Parlamento, con tutto diciamo la struttura che consente di gestire, ha tagliato alcune risorse fondamentali nei confronti proprio delle forze dell'ordine. E questo, signori, lo vediamo chiaramente, ma è una responsabilità comunque della politica. Se si risparmia sulle forze dell'ordine, questo si ottiene. Se non si gestisce la migrazione, e questo, guardate, non è un attacco al centrodestra, ma è un attacco a tutti i governi che ci sono stati, anche del centrosinistra, che hanno presentato delle formule non efficaci, non presenti sul territorio. Non puoi dire né li mandiamo a casa perché le direttive europee non ci consentono e la nostra legge non ci consente e la nostra Costituzione non ce lo consente. Non possiamo neanche dire liberi tutti senza nessun tipo di controllo, perché questo
è quello che poi porta ad avere delle situazioni complicate. Ha ragione il telespettatore quando dice che la situazione della sicurezza è cambiata, quindi vale la pena di fare un ragionamento, ma veramente vogliamo tornare al Far West in cui si sparano alle persone per strada per risolvere le questioni, o ancora peggio ci si fa giustizia da soli? Io questo non lo accetto. Sento che c'è più di una persona che lo acclama. Io gli stati, come dire, africani, ma non solo, ci sono anche altre situazioni, anche in Cina si usa la forza per gestire, quindi ho adottato due situazioni diverse. In America si usa molto di più la forza, con la polizia è molto più libera rispetto alla polizia italiana. Se io guardo le statistiche, signori, vi invito, non credetemi sulla parola, andatevi a vedere le statistiche della sicurezza americana, dove è più, come dire, il difendersi da soli con la pistola è più diciamo, accettato. Guardate le statistiche di sicurezza, sono assolutamente peggiori delle nostre. E allora vuol dire che quel modello non funziona. Non funziona, quindi non va. Allora, però per non dire solo le cose che non vanno bene, io ritengo che dobbiamo aiutare le nostre forze dell'ordine, impiegarle bene, perché in questo momento sono impiegate tante forze di polizia ai confini. Mi dispiace, non penso che quello sia utile, è molto più utile impiegare tutte le forze che abbiamo sul territorio. Ripristiniamo il poliziotto di quartiere, che significa un poliziotto che conosce le situazioni, ha un rapporto positivo con le persone, conosce dove ci sono le situazioni che bisogna tenere sotto controllo, le impara a conoscerle. Certo, servono soldi per fare questo. Chiaro. Servono, e guardate bene, a Trieste purtroppo se ne parla poco, proprio le forze dell'ordine, ma anche quelle addirittura del carcere, non vengono volentieri a Trieste perché gli affitti costano caro. Anche questo è un problema. È un problema, cioè certo. Se la gente non viene a Trieste e abbiamo pochi agenti a Trieste, sarà un problema di sicurezza. Ma qui dietro non c'è nemmeno la magistratura, non c'è nemmeno cosa può fare o non fare la polizia, c'è un problema di una politica che non risolve e gestisce la questione di quante risorse abbiamo sul territorio. E quindi abbiamo fiducia, perché il messaggio dato da Polidori è un messaggio che sta dicendo che lo Stato da solo non ce lo fa e noi paghiamo le tasse per avere uno Stato che ce la faccia. Allora c'è Maria che ci scrive proprio su questo, dice: se un gruppo di volontari mette in fuga un gruppo di Maranza, ben venga, meglio loro in fuga che io chiusa in casa per paura. E questo è un altro aspetto, no, della questione sicurezza. Sì, le persone si dimenticano che poi si vanno a scegliere. Allora, intanto la prima cosa che mi preoccupa è la sicurezza dei volontari. Anche questa signori, da tenere in considerazione, no? Io ho fatto arti marziali e ho subito una rapina da italiani, non da stranieri, giusto per chiarire. Violenti hanno picchiato me e anche la proprietaria della gioielleria, che peraltro era un'ex poliziotta, quindi eravamo sia lei che io formate nell'agire. E preparate, sì. Entrambe nella condizione, formate nell'agire, abbiamo deciso che era meglio non intervenire e gestire anche la violenza che arrivava. Perché? Perché i due italiani, ribadisco, i due italiani violenti col coltello
ci avevano chiuso all'interno di un'area non visibile dall'esterno e avevano prestanza fisica. A me ha colpito sempre quest'uomo di 95-100 kg che ha appoggiato la mano sul banco della gioielleria, quindi alto non normalmente come tutti i banchi ma a 1 metro, ed è saltato oltre. Quindi l'abbiamo subito valutato come un uomo atleticamente, come dire, prestante. Lì l'importante era sapere cosa fare, non cercare di usare forza contro forza, perché bisogna essere veramente, come dire, preparati, valutare. Quindi la prima cosa che mi interessa è la questione di sicurezza. Per far credere al cittadino privato che sia facile gestire chi è abituato a stare in strada, signore, non è così. Non è così. Chi è abituato a stare in strada non ha niente da perdere e quindi lotta per la vita in una maniera che noi non possiamo immaginare. Non ve lo potete immaginare che il tipo di violenza che può arrivare da chi è della strada. Per ci vuole un professionista. Ci serve il messaggio che io voglio dare è che ci serve un professionista. Ben venga invece se si fa comunità. Su questo sono favorevole. Sì. Cioè se il volontario della sicurezza significa fare comunità e se io non vedo da tanto tempo una persona, comincio a telefonare in giro, se io vedo delle persone che sono in giro e che non sono in una zona e non è normale la loro presenza, è chiaro, si segnala. Allora, questo deve essere segnalato, quindi fare comunità, questo è sicurezza. Chiarissimo. Il segnalare, me l'ha detto, fra l'altro non è di mia paternità, ho parlato con la polizia perché ci tengo a sapere il loro parere, come la vivono, di che risorse hanno bisogno, e anche da questo era derivato il bisogno di avere delle abitazioni e così via. Però mi hanno detto quanto importante sarebbe che se vedi a un'ora strada, alle 10 di sera, alle 11 di sera, dei ragazzi minorenni in gruppo in giro, la gente telefonasse alla polizia. Perché? Perché questo permetterebbe di non colpevolizzare i giovani che vanno in giro, ma di tenere sotto controllo delle situazioni, perché il gruppo si sa che si comporta in maniera diversa, e anche fare prevenzione, così dialogare anche con i giovani che vanno in giro, perché sono in giro minorenni oltre una certa ora in zone della città così. Che non hanno magari particolari attrattive, ecco, no, per questa attività serale o notturna. Allora, dobbiamo fermarci per una piccola pausa pubblicitaria, ci rivediamo subito dopo, ancora in compagnia della nostra ospite Alessandra Richetti. Bentornati in diretta, ancora in compagnia di Alessandra Richetti, e sentiamo subito la telefonata in attesa già da prima. Pronto, buongiorno. Pronto, buongiorno. C'è qualcuno in linea? Forse è caduta la linea? Pronto, pronto? Non lo so, caduta la linea. Allora invitiamo i nostri telespettatori eventualmente a richiamarci. Dunque c'è una mail che parla della scuola Stuparic, che anche oggi così all'attenzione. Fra l'altro poi avremo ospiti in studio anche l'assessore De Blasio per la questione del trasporto, no, dello scuolabus per gli studenti, per il trasferimento alla sede, insomma, provvisoria di Molo Quarto. Ma c'è una domanda
domanda alla consigliera riguardo gli imponenti lavori già iniziati di ristrutturazione appunto della scuola Stuparic. Dal tabellone, scrive Enrico, descrittivo delle opere, non risulta l'isolamento termico, alias applicazione del cappotto come efficientamento energetico, come da tempo raccomandato dalle istituzioni pubbliche. Si chiede come mai, visto che poi noi cittadini ci hanno spinto anche tramite il 110%, e invece per una grande scuola sembrerebbe non venga applicato l'isolamento, insomma. Allora, su questo ammetto che non ho verificato la questione dell'isolamento, mi ero concentrata soprattutto sul sistema che consentisse agli alunni di poter usufruire, di bypassare il problema delle scale. Cioè, infatti, quelle due scuole sono due scuole, una scuola elementare, la Giotti, e la Stuparic, che è la scuola delle medie, e solo con 2 piani di scale. Quella presenza di scale senza ascensore era veramente ignobile, nel senso che, so per certo di persone disabili che avrebbero avuto il piacere di usufruire della scuola nel territorio, che si sono dovuti trasferire in altre aree. Sappiamo bene che i bambini che hanno dei problemi di limitazioni motorie devono già affrontare tutta una serie di criticità. Aggiungere a questo anche la tristezza di perdere i loro compagni di infanzia, lo trovo veramente inaccettabile. Grazie alla mia segnalazione, allora ero la presidente della circoscrizione, è stato predisposto nei lavori anche quell'aspetto. Io direi di più, io auspicherei che, visto il tetto piatto, si pensi anche a fotovoltaico e simili, perché questo potrebbe essere, proprio per le scuole, è assolutamente utile. Sempre per la scuola Stuparic, però, ci scrive adesso Elena, dice: spostare la scuola Stuparic al Molo Quarto, vi è sicurezza per i ragazzi? Questa è un po' la domanda questo che si fanno i genitori, avevamo fatto anche una commissione a riguardo. In quella commissione io poi avevo parlato non solo con questi genitori, ma con anche altri genitori, perché nella stessa scuola ci sono 2 anime, una che è molto preoccupata dello spostamento e un'altra anima che vive lo spostamento come un'opportunità di crescita per i ragazzi che bene o male dovranno affrontare, se non altro per quando andranno al liceo, il trasferimento, la mobilità autonoma. Insomma, dobbiamo auspicare che questo arrivi quanto prima. In quella commissione io avevo invitato che l'autobus che fa da collegamento naturale, cioè tra la scuola e l'area della stazione, venisse spostato semplicemente di un 500-600 metri dall'altro lato, perché adesso si ferma sul lato in uscita da Trieste verso Viale Miramare. E avevo detto, se viene spostato semplicemente nell'area prospiciente al Molo Quarto, sì, nello slargo devono fare di fatto 200 metri nella parte interna, quindi anche meno al sicuro. Ecco, certo, quindi io direi che lì non ci dovrebbe essere un grande problema. Adesso non so se il fatto che abbiano parlato di Largo Santos significa che hanno accolto questa mia sollecitazione, perché vorrei capire meglio, perché a mio avviso quello creerebbe assolutamente, come dire, sarebbero da fare veramente pochi metri. Ma anche se ci fosse quella
quella criticità, avevo invitato anche poi in sede di commissione a valutare di concordare per quell'ultimo passo, come è stato fatto per il pedibus, qualche soluzione insieme al mobility manager del comunale. Quindi queste erano quelle che erano le soluzioni che vedevo io. Mi colpisce la preoccupazione, no, che hanno i genitori, perché oggi si legge sul piccolo che la preoccupazione è legata a una zona che è stata considerata zona rossa. E qui mi viene da dire, guarda lì come ci ritorna male indietro certi meccanismi, cioè creare delle zone che sono diverse l'una dall'altra implica una percezione della sicurezza completamente diversa. E io sono solidale con i cittadini, perché se il messaggio delle istituzioni è quello che percepisce il cittadino. Chiaro. E allora ritorno al discorso di prima, perché in quella situazione non agevolare con una presenza alla mattina io continuerei a pensare al poliziotto di quartiere. O io dico, perché no? I volontari della sicurezza qui potrebbero essere veramente utili per rassicurare, non perché quella zona sia, come dire, ha delle criticità, ma che hanno un altro aspetto, perché sono per lo più le persone che sostano in quell'area sono giovani, in condizioni che mettono a dura prova. Che li mettono a dura prova. Io so per esempio che proprio ieri vedevo delle squadre di scout seduti in quella zona per dare anche aiuto, quindi se gli scout si sentono tranquilli in quella zona, direi che il messaggio dovrebbe essere quella, la foto della tranquillità. Chiaro. Per quanto concerne invece il ritorno a scuola, il ritorno da scuola, e lì il problema c'è. E a mio avviso lì si poteva risolvere solo valutando con il servizio comunale, perché la scuola non può inventarsi altri orari. Quindi il servizio comunale quello che serve per il doposcuola, per i ricreatori, perché non pensare delle attività all'interno della scuola che consentano di arrivare tutti a uno stesso orario, in modo da poter creare poi riportare tutti gli alunni insieme. Questo a mio avviso poteva essere una soluzione intelligente e non di particolare come dire, onere, perché rientra comunque in quelle attività che si fanno per i ragazzi e che fornire anche all'interno di una struttura che c'è già poteva, concordandola con la dirigente, secondo me avere la sua... trasformando un problema in un'opportunità, no? Come solito io ritengo che i problemi possono essere trasformati per i ragazzi, per i bambini e ragazzi, a quell'età sono già ragazzi, bisogna chiamarli così. Sì, bisogna chiamarli anche perché si arrabbiano. In realtà e dirò di più, media sono ancora bambini, però a me ha colpito, dico appunto ci sono questi due sentimenti in quella scuola. Mi ha colpito la madre che mi ha detto: ma io sono contenta che in qualche maniera in un contesto protetto i ragazzi imparino l'autonomia, sapersi muovere e anche sapersi come orientare dove ci possono essere situazioni di pericolo. Questo è assolutamente perché a 14 positivo, anni poi infatti. Io li devo, per andare al liceo, li devo lasciare, non è che li porterò fino all'università direttamente in scuola. Assolutamente. Quindi devono affrontare Comunque, però
però che sia in appunto sicurezza, non in ovviamente, abbandono no? più totale, ma sì. Bisogna comunque che bambini di 11 anni non siano lasciati così no, per la strada assolutamente. in situazioni magari di potenziale pericolo, assolutamente. Allora, un'altra telefonata, buongiorno, chi è in linea con noi? Buongiorno a lei e al suo ospite, sono Gino. Gino, buongiorno. Buongiorno Gino. Sono d'accordissimo col discorso delle vigili di quartiere, anche perché nel passato era normale avere una persona vestita con una divisa che praticamente girava nel quartiere e guardava un po' le cose, che se succede cose strane, no? Però io volevo evidenziare un discorso fatto dall'ospite. Sì. Ha detto che nella sua avventura che ha descritto ci sono stati due elementi: la potenza di quello che faceva l'offesa e praticamente il fatto che non aveva niente da perdere. Io ho letto una notizia di ieri o di l'altro ieri, di cui una persona è stata rapinata circa in via Donadoni, mi pare, da tre personaggi, un marocchino e due afghani, è stata bastonata e è stata portata a Catinara. Quindi non avevano niente da perdere questi qua. La potenza la ricavano come? Aggregandosi. Prima c'era la rapina con una persona, adesso sono con tre, fra un po' ci saranno 5, quando cominceranno ad essere 10, 20, 30, 50, ci sarà un esercito interno alla città contro i cittadini. Quindi il problema è di capire cos'è questo fenomeno. Noi utilizziamo questo fenomeno come se fosse una cosa normale. Infatti, cosa c'era scritto dopo? Sono intervenuti, la polizia è intervenuta, ha verificato la cosa, ha preso nome e cognome di questi qua e poi li ha riportati al loro domicilio. Siamo veramente in una situazione, secondo me, di incapacità di agire sul problema. Grazie e buongiorno. Dice appunto la soluzione poi non è quella più adeguata, dice il signor Gino, no? Io non vado a sindacare su cosa ha fatto la polizia, perché quello in realtà hanno agito i carabinieri. I carabinieri mi sembrava, insomma, a me sembra che oggi sul giornale ci sia un upgrade, un'informazione ulteriore della notizia che dice che sembra che ci fossero arrestati e anche che il fenomeno rientra, e quello mi preoccupa di più, in un contesto invece di regolamento di conti, quindi di situazioni un attimino che vanno a... L'ombra della faida, no? L'ombra della faida, quindi significa che ci sono delle organizzazioni criminali. Attenzione signori, perché io dico che il problema della sicurezza esiste e va affrontato, ma mi oppongo con banalizzarlo, che tutto il problema è legato a mandare via i migranti da Portovecchio. Perché questa banalizzazione è quella che causa poi le problematiche. Allora, se c'è una faida, va affrontato quanto prima il capire che strutture ci sono, dare le risorse alle polizie e alle forze dell'ordine, alla polizia e alle forze dell'ordine in città, perché abbiano la possibilità di indagare ed approfondire queste questioni e soprattutto agire su queste situazioni. Perché se si limita è successo questo episodio, noi sgombriamo Portovecchio, signori, mi viene da sorridere, perché, mi viene da sorridere amaramente, perché la criticità, come l'ha espresso il signor Gino, della sicurezza, percepita dalla popolazione anche, aumenterà. Per questo ritengo che bisogna cominciare a valutare una presenza, aperture, come dire, sostenere per esempio delle associazioni che fanno
presenza sul territorio, come poteva essere per il giardino di San Michele, ha una grande valenza di sicurezza, perché ci sono dei volontari che ogni giorno aprono, controllano, verificano e presidiano il territorio. Adesso che quel giardino è stato, come dire, sono stati mandati via chi faceva questo servizio, signori, si sta riproponendo il problema di sicurezza che c'era prima della gestione di quel giardino. Chiaro. Ma abbiamo tanti giardini, tante aree in cui fare delle attività, sollecitare, fornire gli strumenti alle associazioni sarebbe un buon modo di essere presenti, di essere sul territorio e di fornire quella percezione di sicurezza che tutti i triestini, ma soprattutto gli anziani, hanno bisogno, e anche i genitori, appunto, ragazzi, faccio riferimento chiaro, poi alla scuola Stuparic di cui prima, hanno bisogno di sentirsi che possiamo muoverci tranquillamente per Trieste. Vero. Allora, invece in tema di anziani, ieri abbiamo visto l'apertura di questo sportello tra comune e regione, no? Per informare le persone che hanno in casa un anziano non autosufficiente su tutti gli aspetti a cui purtroppo io qui sono molto contenta, do un feedback molto positivo. Anche perché quando era arrivato in occasione della modifica del regolamento per poter usufruire delle case di riposo, ero andata personalmente a parlare con gli uffici del sociale che si occupano di anziani e lì avevo detto: guardate, rispetto ai regolamenti c'è un problema dell'applicazione, no? E mi hanno detto: ma noi abbiamo tante risorse che i cittadini possono usufruire. E la mia domanda, un po' volutamente, ma anche così ingenua e provocatoria nello stesso tempo, era stata: signori, ma ok, ci sono tante risorse, ma i nostri concittadini lo sanno? E mi fa: ma non è un problema nostro. E invece io dico, io lo ritengo invece di no, perché il comune deve far servizi. Quindi io sono felicissima che quello che era stata un po' questa chiacchierata di approfondimento, non proprio chiacchierata con gli uffici del sociale, sia stata recepita in maniera così costruttiva da fare questo servizio. Lo ritengo assolutamente ringrazio anche l'assessore che ha appoggiato, e anche perché diciamocelo, è importante che ci sia anche la regione, visto che tante dei servizi derivano anche da possibilità date dalla regione, certo. Quindi ben venga che ci sia. Monitoreremo che la cosa funzioni. C'era già qualche sportello dell'anziano, più di organizzazione privata, proprio di volontari e così via, che ringraziamo, perché mi aveva anche sottoposto tutta una serie di criticità, certo, rispetto ai malati che vanno nelle case di riposo, e la famiglia deve gestire tutto l'onere quando magari hanno diritto a delle esenzioni, perché l'anziano dopo una certa età di fatto magari ha delle malattie importanti come l'Alzheimer, demenze senili e così via, e per quelle è prevista che ci sia, come avevamo già detto, per legge delle esenzioni. Quindi ben venga, staremo a vedere se... Partirà il 1° settembre. Sì, ho visto, ho letto. Benissimo, allora una telefonata, buongiorno, chi è in linea con noi? Dottoressa, buongiorno, sono Vladi. Vladi, buongiorno. Buongiorno, purtroppo siamo in chiusura perché vedo che ormai mancano pochi minuti. Ce la faremo. Allora, Dica pure. Io sono un elettore di centrodestra, per cui sono contento di aver sentito tutte le cose che ha detto la sua ospite, perché il centrodestra aumenterà e aumenterà sempre di più. Cioè il danno della demagogia che ci propone la signora, dove dice che i giudici applicano la legge.
non è vero, la interpretano e casomai le dicono che è incostituzionale, fatene un'altra. Poi si è parlato di genitori che non possono accompagnare a 14 anni i figli al liceo, però li fanno star fuori fino alle 2 di notte quando vanno in discoteca. Qui il discorso è talmente largo, ma talmente largo, che con la demagogia non arriviamo da nessuna parte. La sua ospite dice bisognerebbe fare questo, bisognerebbe fare quello, ma se lei poi le chiede cosa bisognerebbe fare nello specifico, si sentirà rispondere: quando governeremo noi vi diremo quali sono le soluzioni. Non mi sembra che abbia detto così, però. Un vecchio ritornello, un vecchio discorso. I discorsi ho sentito anche sul giornale qualche volta gli interventi sulle segnalazioni, giovani donne che dicono: io pretendo di rientrare a casa di notte, alle 3 di notte, alle 4 di notte in assoluta sicurezza. Sì. Bene, vuol dire, care signore, che non avete capito assolutamente niente di quella che è la situazione attuale. Ed è vero che è molto legato alla criminalità che arriva dall'Africa o dal Medio Oriente, ma non ci servono, perché abbiamo già i nostri delinquenti di varie tipi. E dopo comunque bisogna dire che le varie etnie africane o medio orientali si affrontano tra loro, non aspettano di essere emarginati dagli italiani o per come si comportano. Vediamo bande in piazza Garibaldi e dappertutto dove gli italiani non c'entrano niente e si affrontano tra bande di cittadini extracomunitari. Capito. Con la demagogia la signora Richetti non ci porterà niente, continuerà a portare voti a centrodestra. Questa è la sua opinione, vabbè. Grazie. Dovrebbe essere contento. Infatti ha detto è contento. Il signor Dovrebbe Draghi, essere contento. Mi permetto di chiarire alcuni punti che secondo me sono stati, forse non sono stata sufficientemente chiara. Io non sono per non mandare i ragazzi all'autonomia, anzi, e quindi questo lo chiarisco perché se non sono stata sufficientemente chiara. Io sono favorevole a che il fatto che i nostri giovani siano più autonomi e abbiano la possibilità di muoversi e imparino, tanto è vero che in maniera, secondo me, poco demagogica, o forse riterrà che sia demagogica anche questo, quando ho avuto l'occasione ho fatto incontrare i gruppi di ragazzi con psicologi, polizia di Stato e persone abituate alla gestione dello scontro per trattare il problema delle violenze di gruppo, di quello che può succedere a un ragazzo, per insegnare al ragazzo come comportarsi. E era presente il formatore della Polizia di Stato. Quindi direi che questo sia un esempio concreto di come si può agire per dare strumenti in maniera molto, molto, molto pratica. Mi sembra che ci sia un po' di confusione per quanto concerne il ruolo dei giudici. Sì. Dire anticostituzionale vuol dire che quella scelta di produrre la legge, che probabilmente ci sono una serie di leggi, mi viene il decreto sicurezza che è stato ritenuto anticostituzionale, e non è che si confronta, come dire, con il manuale del giovane magistrato, ci si sta confrontando proprio con la Costituzione, che è la madre, per chi ha studiato un pochino di legge, la madre di tutte le leggi. E come dire, le leggi quando si costruiscono, piaccia o no, signore, mi dispiace, piaccia o no, noi per essere, come dire, visto che il centrodestra ama il rispetto della legge, dia l'esempio per o cambia la Costituzione e ci sarà l'iter per cambiare la Costituzione, o se no, mi dispiace, anche il centrodestra deve rispettare le leggi, anche se sempre magari
sappiamo bene che qualche ministro non lo fa così, una ministra a caso mi viene in mente che ha dei problemi con la legge perché avrebbe truffato lo Stato, quindi anche questa non mi sembra sia molta demagogia. Dire che poi serve la polizia, serve nel territorio, dire che serve non abbandonare a una come dire, accoglienza diffusa senza andare ad agire con progetti precisi, con spiegazione e formazione, a mio avviso sono tutte azioni che dovrebbero essere fatte. Allora, grazie anche per questa risposta al signor Vladi da parte di Alessandra Richetti, che invito a tornare a trovarci presto qui a Sveglia Trieste. Grazie molte. Grazie a voi.